Per ricordare come in questi sei anni questo concorso che ha avuto la facilità di essere amato da tutti i lucani e di essere svolto in tutti i comuni della Basilicata, perché abbiamo toccato in sei anni tutte le località, anche le più piccole in questa commissione c'era Pamela Camassa che premierà la Miss Televolto Le Fablie Basilicata 2007 che è Immacolata Pirone E' una Miss Italia Arianna ti invito a essere al centro perché porta bene essere premiati da chi la corona l'ha portata e soprattutto credo che non si può dire Miss di un anno, Miss Italia per sempre e quindi si è Miss Italia sempre Sarà lei a regalare il sogno alla Miss Laura Blu Basilicata, eccola qui la fascia, che è stata assegnata a Dalila Maio Grazie a tutti È Robin che gioca quasi in casa questa sera Perché una parte del suo cuore è pugliese e una parte è lucano ed è... No, due parti sono Robin premierà la Miss Rocchetta Basilicata Peccato Allora questa sera premia la Miss Bellezza Rocchetta del Basilicata 2007 che è Nunzia De Palo Grazie a tutti Eccoci qui Miss Ragazza Moderna a premiare Teresa Pierri e la concorrente Angela Loponte Sweet dreams of a rhythm and dancing Sweet dreams of passion through the night Sweet dreams are taken over Sweet dreams of dancing through the night Son rimaste Un passo avanti la numero 25 e la numero 5 Una di loro è la Miss Sorriso Basilicata e l'altra sarà Miss Basilicata 2007 Credo di aver ringraziato tutti per questa splendida serata, il pubblico, tutti gli uomini La Miss Sorriso Basilicata sarà premiata da Gloria Nicoletti E la Miss Basilicata sarà premiata con corona da Claudio Andreatti Miss Basilicata 2007 Con la fortuna di essere premiata da la Miss Italia in carica Enzo lo suio, no E... Misadisti Volevo dirti adesso Che sto vivendo adesso Che sto vivendo adesso Che sto vivendo adesso Bebe Ascia Alla Miss Basilicata Volevo dirti adesso Che sogno mio di adesso Marino agosto E la seconda La Miss Sorriso Basilicata Chissà se ne ti cambia di un colore Che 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 ti cambia di un colore Deve poter abbracciare con un grande colore Se da bravo qui ci sto prendendo La Miss Basilicata 2007 Luisa Dischi La vita è sempre Quella ansia all'anima intensamente Più bella di sempre Oh Probabilmente Qualchissi addio Non è conveniente Più bella di sempre Oh Naturalmente È giusto che sia così La Miss Basilicata Deve lasciare la pastorella Alla Miss Sorriso Basilicata Marilena Grosso Volevo dirti adesso Che tra le foglie adesso Non c'è L'Urde tu va Se da adesso Potete seguire tutto in televisione A 19 al 22 Qualche problema eh Capisco È da Mauro Marino Gari Incafuano È Ancelo Contanzo È il serucolino Volevo lo scuola Grazie a tutti.